Nel primo episodio, Dell'Angeli ha da poco conquistato la sua ragazza Barberini e per la festa di San Valentino si sta organizzando con una serata romantica. Ma il suo amico Di Bellini prova dei rancori e della gelosia nella giovane coppia. Ma l'amico, accecato dalla gelosia, prova a mettere i bastoni tra le ruote della giovane coppia, sfissando tutto quello che avevano fissato per San Valentino. Salve, sono Don Nel dell'Angeli, avevo fissato... Io lo faccio di auguri, va, grazie, grazie, auguri. Dell'Angeli, ignoro di quello che sta per accadere, saluta l'amico Di Bellini. Allora, San Valentino, Anzebato. Ma che, ma che, guarda, tutto, è andato tutto a rotoli. Ma tutto insieme poi. Io, quando ti dirai le sfighe della vita, il ristorante, i fiori, l'oro... Il ristorante, appena l'hanno visto, mi hanno mandato a fare il culo suio. Ma li danno un pochino sgarbato, li danno poi i modi di fare, un po' sgarbato, li danno poi i modi. Poi, oh, anche ai crossfit ha fissato i fiori, no? Oh, quella lì a piangere... Si, ma le amache, ma la mia parla di fare... Quello di vedere ce li ha persicato. L'anello è uguale lì a un clami o tre, come si permette? Perché la donna? No, quelle dell'anello, si. poi la Madonna chiaramente diceva tu l'ho fatta apposta ma lasciamo però ora non sei lasciatelo di io la diana va a casa la diana va a tutti la diana va a bere un disco mezzo aprile o fra di alla bellebreana la dava anche a eredicotevini poi te lo c'hai pensare intanto hai visto che ti diceva comunale la seme sa un quello di fistoia no aspetta no io ora voglio uscire, non me ne frega nulla, ora si fa, stasera si fa, stasera si trincia tutto no comunque vai, se esci, se esci, voglio pensare per me, voglio pensare per me, voglio pensare per me vai, ciao, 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 abberini, allora, te lo posso dire, meglio così, meglio così, era una testa di cazzo, ma coglia, uno ti regalava le santenze, sì, no, poche vulgari, non pensare per far ridere da mettere un cazzo su una merda, non fa ridere nessuno, ciao